Buon pomeriggio amici sportivi, seconda giornata del campionato di promozione per il raggruppamento C. Siamo al Despar Stadium dove l'Atletico Messina affronta il Città di Caladabbiano, formazione atletista che deve riscattare la sconfitta del primo turno contro il Football Club Motte. È stato 2-0 infatti in terra etnea. Città di Caladabbiano che invece ha trovato i 3 punti all'esordio, 2-1 contro lo Sporting Viagrande per le formazioni e ovviamente per presentarvelo a mio fianco Claudio Costanzo. Claudio, si va ad osservare un minuto di silenzio in memoria dell'arbitro De Santis, è stato assassinato a Lecce in settimana, un minuto di silenzio che andrà a comprendere tutte le categorie dalla Serie A fino al dilettantismo, ovviamente anche noi in religioso silenzio. Riccardo Chinelli, si parte in questo momento col primo possesso gestito dall'Atletico Messina, tranquillamente in zona playoff per la rosa a disposizione del duo tecnico. Attenzione al recupero palla da parte di Riccardo Libro che va col mancino, Vecchio risponde presente, eccola la prima chance. Poi la corte per Gulletta, attenzione a Gulletta, prova la conclusione Gulletta, Vecchio vola e mette in calcio d'angolo la personalità di Peppe Gulletta, ma finisce fuori, attenzione perché può scattare la ripartenza del Città di Caladabbiano con il pallone per Tornitore, si apre dall'altra parte Cantarella, Tornitore fa tutto da solo, lascia sul posto Bonsignore, mette dentro per Cantarella e arriva il gol del vantaggio e si sblocca il risultato al Despar Stadium, trova la rete in contropiede, è stato devastante il Città di Caladabbiano in questo caso e al minuto 37 e 30 secondi la firma è quella del numero 10 Cantarella su assist di Tornitore. Per il capitano Paolo Barresi, duplice fischio anche con un po' di anticipo proprio quando stava ripartendo l'Atletico Messina, duplice fischio puntualissimo proprio al 45esimo scoccato. Amici di Wisport, si conclude il primo tempo qui al Despar Stadium, Atletico Messina 0 Città di Caladabbiano 1. Fischio. Poi passiamo la parola a Claudio Costanzo, ecco qui che si riparte qui al Despar Stadium. Contro l'arbitro Riccardo Libro, il pallone per Bonanno, Bonanno prova la conclusione, Bonanno viene deviata, la sfera termina in area di rigore, Calapai prova a mettere in mezzo, Raidi allontana, ancora Riccardo Libro, azione infinita per l'Atletico Messina, in questo caso il cross di Riccardo Libro che riesce a passare la corte, Franco Lacorte e arriva il pari dell'Atletico Messina, la zampata di Franco Lacorte, un'azione lunga, alla fine Riccardo Libro ha messo il pallone dentro, una deviazione ed è arrivato il gol del Re Leone. Al gol dello svantaggio in questo secondo tempo si sta giocando di fatto solo nella metà campo il Città di Caladabbiano, qui con Affe che può servire la corte, splendido, splendido il velo per Bonanno che di fatto si è divorato dagli 11 metri dal dischetto del calcio di rigore. Il fattore casa, Gulletta trova un po' di spazio a destra, prova a mettere dentro per la corte, in netta difficoltà il Caladabbiano, la corte davanti a Vecchio, ancora la corte sull'esterno della rete, che occasione per l'Atletico Messina. Posizione invece più grintoso il numero 8 dell'Atletico Messina che termina qui la sua partita quando siamo giunti. Attenzione ancora al 9 che si è spostato qui sulla destra, serve Tillili, prova a prendere il fondo, crossa Tornitore con l'esterno, ancora bene Nino Lafauci. Andiamo a vedere come si disporrà in campo ora l'Atletico Messina, quindi secondo cambio, dentro Carmelo Roberti, fuori Nicolò Capilli. Attenzione perché c'è Roberti solo in area di rigore, Libro prova a saltare il dietro avversario, riesce a farlo, mette dentro, arriva la conclusione alta da parte di Gulletta. Parte adesso Bonanno, invece il suo è un assist, Cordova però anticipa la possibile incornata da parte di Morabito, poi Riccardo Libro! Che gol di Libro! E il vantaggio dell'Atletico Messina arriva al 37esimo e che rientro quello di Libro con la maglia dell'Atletico Messina, un Eurogol. Un gol magnifico da parte di Ricky Maraviglia, questi gol non si vedono tutti i giorni in un campionato di promozione, una palla sporca lasciata lì in maniera quasi kafkiana da parte di Federico Iscro, l'ha raccolta Riccardo Libro, ha scaricato un mancino prorompente, nulla ha potuto Vecchio, Atletico minuto in vantaggio a 7 dal termine e lasciamelo dire Antonio, forse in maniera meritata. Che brutta malattia la libride, direbbe qualcuno. Franco Lacorte, l'autore del gol dell'1-1, ma di fatto è sufficiente la prova anche di Affè. Adesso entra Pompeiano. Franco Lacorte, prova da 7 piena, quantomeno per l'impegno e soprattutto per la zampata che ha regalato l'1-1 all'Atletico Messina. Entra infatti con il numero 20 Drissa Colley,
detto Ozil. Francesco andò, esce Riccardo Libero e si prende la standing ovation. Triplice fischio al Despar Stadium, arriva la prima vittoria in campionato per l'Atletico Messina che rimonta in città di Caladabbiano. Il gol nel primo tempo realizzato da Cantarella, rispondono nella ripresa prima Franco Lacorte e poi uno strepitoso Riccardo Libero. Una prova di carattere l'Atletico Messina che sotto in rete nel secondo tempo è riuscito sin dalle battute iniziali a dare ritmo alla propria manovra, è stato premiato anche dagli episodi con il gol un po' fortuito di Franco Lacorte e poi la meraviglia di Riccardo Libero che regala appunto i primi 3 punti all'Atletico Messina. Allora un saluto anche per quest'oggi dal Despar Stadium, ringraziamo come al solito in postazione di ripresa il nostro Francesco Morabito, da Claudio Costanzo e Antonio Caruè. appuntamento alla prossima.